Mi chiamo Fulvio Simone Vassalli, sono nato in Colombia ma cresciuto da quando ho otto mesi in Svizzera, sono cresciuto in Valle di Muggio a Monte dove ci troviamo attualmente e però adesso per motivi di lavoro eccetera abito a Stabio. Il mio hobby che ho fin da quando ero bambino è questo, è il violino, è la musica. Sono cresciuto con una mamma che insegnava musica nelle scuole elementari quindi ho sempre sentito musica, ho sempre visto suonare musica in casa. Tanti concerti, tante esperienze fin da giovane già anche in orchestra, esperienze con orchestra e poi esperienze da solista, alcuni concorsi internazionali che sono andate anche molto bene. Violino è ormai quando si parla di violino è musica classica però non dimentichiamoci che il fa parte anche molto di tante tradizioni folcloristiche. Andremo a vedere la casa, la casa che tra l'altro è una casa molto vecchia. Qua siamo in una camera che ha delle porte ancora molto antiche fatte in legno e abbiamo questo dipinto murale che è stato trovato quando abbiamo ristrutturato, siamo entrati nella casa, aveva tutta la cornice marrone coperta, l'avevano ridipinto quindi non si vedeva la bella cornice che c'è sotto e c'erano anche dei chiodi nel muro dove appendevano pantaloni eccetera e l'abbiamo fatto restaurare e adesso è come era all'inizio ed è un dipinto del 1710 più o meno. Siamo nella cucina e vediamo il camino che era un camino originale della casa quindi ancora con il legno si vede antico eccetera. Ok ci troviamo sulla terrazza, come vedete siamo vicini al campanile della chiesa, molto vicini e siamo proprio con una visuale su tutta la valle di Mungio quindi si può ammirare veramente tutto il paesaggio dell'anno 2014 con il monte Bisbino di fronte, Caneggio, Bruzzella, Cabbio e poi c'è tutta l'apertura verso la pianura di Balerna, Chiasso e poi tutta l'apertura verso l'Italia. Bene l'avventura è finita, ringrazio Mazda per questa bellissima opportunità per aver permesso questo di fare questo bellissimo percorso e spero che questo viaggio vi sia piaciuto. Buon anno, buon anno, buon anno, suiz, buon anno, suiz. Buon anno, buon anno, suiz. Grazie a tutti